Stallonata! Ho preso lì sulla roccia Un'estesa di un'erede ma qua la situazione è feta E la tensione sale in tutto l'ottivale Isole comprese Io ascolto ancora K.R.S. Dolphin S. DJ Grappe O Steppe Ancora nasse da Steppe Qua siamo super cali fragilistiche spirali Yeah! Show! Boom! Rush the show! Ro-ro-ro-ro Ro-ro-ro Accordi Occio f*** l'ascensore per casa di dio rusa rusa io boy oppa oppa Tutto bene Pagai? Tutto bene Via cazzo papagno F*** mi è venuto il cazzo papagno Vai Vitto, ostia, guarda l'è F*** il traffico delle vacanze qua Vai andiamo di qua Vai di lì e mi dici Vai andiamo Vai andiamo Vai andiamo Grazie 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 Dove c'è il ripidone finale ti ricordi? Ci sei fermato Adesso vuoi fare la prima ma è di qua Se no rifacciamo i giumanji Perché di qua cosa c'è? Tutti di qua andate? C'è un ripidone finale alla fine Un ripidone finale così che devi anche curvare con questo brecciolino E' quello che dicevo io prima Voglio fare tutti i giumanji che è più divertente O facciamo i giumanji Però magari è vero che il ripidino qua è tutto liquido e gelato No poi adesso voglio un attimo settarmi un attimo vedere cosa ho perso in giro e Sostante che hai seguito le regole Mi rischiavano andare avanti Vai mi rubo tutti Sostante che hai seguito le regole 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 Vi cruiseThe Metro Sostante che hai seguito lo regale Sostante che hai seguito il testo andiamo si è andato un po' oltre il sentiero ecco cosa rompeva i coglioni il knock block tutto bene si si e adesso sai quando cadi che senti che la bici no adesso sono sceso avevo il knock block che non mi faccia sterzare tutto di qua infatti il manubri è andato oltre adesso dovrebbe essere giusto lo vediamo alla birra quanto ci manca la birra? poco vero?